Salve mortali! Le storie che state per ascoltare sono tutte state recuperate sul web. Si suppone che siano esperienze reali, ma ricordate, in questi 7 giorni la realtà potrà superare la fantasia, l'illogico potrebbe diventare logico e la follia, beh, quella potrebbe essere la normalità. Non ti fare domande sulla veridicità di questi racconti. Ascoltali e immergiti in essi. Ricorda, Halloween è alle porte. Salve mortali e benvenuti nella mia umile dimora. Vedo che avete accettato il mio invito alla festa di Halloween. Oh, Halloween, il mio periodo preferito dell'anno. Con tutti quei mostri, quel sangue, quelle anomalie, quella paura. Io mi nutro della paura, sapete? Proprio per questo siamo qui oggi, in questi giorni, prima dell'ora fatidica, quando tutte le creature della notte verranno fuori allo scoperto, rimarrete in mia compagnia. Sì, perché mi hanno detto che qualcuno di voi è scettico. Sì, anche quel coso lì, come si chiama, l'inarrestabile, l'insopportabile, l'inspiegabile, sì, l'inspiegabile. Ah, sì, anche lui era molto scettico. Ma io, beh, gli ho fatto cambiare d'idea. Igor, non sto zitto. Bene, ora che non ci interrompe più nessuno, possiamo iniziare a vedere il primo video. Questo video dovete guardarlo con attenzione, perché non sarà facile capirlo all'inizio. I mortali normalmente non capiscono queste cose, ma le capirete, non vi preoccupate. Vi starete chiedendo come farete a vedere un video qua, vero? Non ci sono schermi, no? Ma io non ho bisogno di schermi. Chiudete gli occhi e concentratevi. Forza. Ed ora potete aprire gli occhi. E fissatevi. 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 Ci avete capito qualcosa? No? Perché non c'è niente da dire, sponti. Chiaramente il video è il ricettacolo di una forza oscura. Ed ora siete tutti vittime della mia maledizione. C'è solo un modo per uscirne vivi. Dovrete ritornare qui ogni giorno da adesso fino al 31 di ottobre. Ogni giorno vi farò vedere un nuovo video che vi dimostrerà che quello che voi chiamate
paranormale. In verità, è la normalità. È quello che c'è attorno a voi ogni giorno. È parte del mio mondo ed esigo rispetto. Alla fine dei 7 giorni, se c'è ancora qualcuno tra voi ad essere scettico, beh, sarà la fine per tutti. Ognuno di voi, dal primo all'ultimo. E non mi potete mentire, perché io posso capire perfettamente se qualcuno mi sta mentendo. Bene, mortali, è giunto il momento. La prima storia vi insegnerà che non siete al sicuro da nessuna parte, nemmeno a casa vostra. Il protagonista di questa storia è uno di quegli aggeggi che voi usate per tenere sott'occhio quei mostri ciattoli dei vostri figlietti. Sì, come si chiama? Un baby monitor, sì, esso, quella cosa lì. Questi aggeggi normalmente dovrebbero catturare solo l'immagine del vostro figlioletto. Però, e senza che ci possiamo fare nulla, a volte catturano anche le nostre immagini. E beh, le conseguenze le potete immaginare tutti. Bene, è giunto il momento di concentrarvi e guardarmi negli occhi. Fissatemi, fissatemi, fissatemi. Quella che sto per raccontare è senza ombra di dubbio l'esperienza più spaventosa che abbia vissuto in vita mia. Un paio di anni fa mia sorella e suo marito si videro costretti a fare un viaggio di lavoro alle Hawaii, insieme, e mi chiesero di prendermi cura del loro piccolo Sean, che aveva solo 2 anni. Lavoravano nella stessa azienda e non era la prima volta che succedeva, ma sapevano di poter contare su di me in quelle occasioni. Tra l'altro, adoro il mio nipotino ed era sempre una buona occasione per passare più tempo con lui. L'unica cosa che detestavo era cambiare il pannolino. Ma si sa, la famiglia viene prima di tutto. A parte quello, però, era un bambino molto tranquillo e non dava mai problemi. Ogni volta che andavo da loro mi installavo nella stanza degli ospiti e questa volta non sarebbe stato diverso. Il giorno che arrivai a casa loro, mia sorella mi disse, entusiasta, di volermi far vedere una cosa prima di partire. Un nuovo acquisto che mi avrebbe facilitato le cose. Era un baby monitor che potevo addirittura collegare al mio tablet. Da quel momento tenere sott'occhio Sean sarebbe stato un gioco da ragazzi. I primi 3 giorni andarono lisci come l'olio. Il baby monitor era davvero utile e visto che si poteva collegare al tablet, lo portavo con me ovunque. Ma al 4° giorno, mentre Sean stava facendo il suo pisolino pomeridiano, successe un fatto molto strano. Ero in giardino, che stavo godendomi il sole, quando d'improvviso, dal tablet, sentii chiaramente Sean ridere di gusto, come se lo stesse facendo rivolto a qualcuno. Guardai lo schermo del monitor e lo vidi in piedi, nella sua culla. Pensai che volesse semplicemente tirarsi su dal letto, quindi andai a prenderlo e lo portai fuori in giardino con me. Passò il resto del pomeriggio a giocare, mentre io cercavo di lavorare un po' al computer, ma tenendolo sempre sott'occhio, fino all'ora di cena. Dopo averlo fatto mangiare, averlo lavato e cambiato, lo rimisi nella sua culla. Aspettai che si addormentasse e scesi al piano di sotto per vedere la TV. Dopo un'ora saltando da un canale all'altro e non aver trovato nulla di interessante da vedere, decisi che anche per me era arrivato il momento di andare a letto. Salii le scale ed entrai nella stanza degli ospiti. Posai il tablet sul comodino e iniziai a svestirmi. Fu in quel momento però che vidi lo schermo accendersi
esattamente come era successo nel pomeriggio. Sentì Sean ridere di gusto. Il baby monitor era programmato per collegarsi al tablet ed inviare una notifica quando il suo sensore rilevava movimento nella stanza o un rumore particolarmente forte. Non avevo voglia di muovermi. Ero sicuro che fosse stato Sean ad attivare il monitor svegliandosi, ma che si sarebbe riaddormentato subito. Buttai un'occhiata allo schermo del monitor e improvvisamente lo vidi diventare nero, come se si fosse spento. Eppure potevo sentire ancora la risata di Sean in sottofondo. Non capivo cosa stesse succedendo. Rimasi a fissare quello schermo per qualche secondo e poi sentì Sean dire chiaramente «Sì, sì». Posai in fretta il tablet sul comodino e uscì dalla stanza. Mi diressi più veloce che potevo verso quella di Sean, chiamandolo, e quando entrai lo vidi in piedi, nella sua culla. Gli chiesi perché non stava dormendo, cosa stava facendo e a chi stava parlando. E fu in quel momento che alzò il braccio e indicò il baby monitor. Sembrava che volesse dirmi qualcosa. Lo presi in braccio e lo avvicinai all'apparecchio e lui alzò un dito e lo mise giusto davanti all'obiettivo della telecamera. Quando mi resi conto che cosa voleva dire, il mio cuore iniziò a battere all'impazzata. Lo schermo del baby monitor era diventato tutto nero semplicemente perché qualcuno lo stava coprendo con il dito e quel qualcuno non poteva essere Sean. Dalla sua posizione nella culla non avrebbe mai potuto raggiungere il baby monitor. Guardai il mio nipotino negli occhi e gli chiesi quasi sussurrando «Sean, c'è qualcuno qui?» E la sua risposta fu alzare di nuovo il braccio in direzione dell'armadio. Lo tirai fuori dalla culla e iniziai a correre il più velocemente possibile fuori casa. Mi diressi verso quella dei vicini e iniziai a battere con i pugni sulla loro porta chiedendo aiuto. La vicina mi lasciò chiamare la polizia e qualche minuto dopo arrivò una pattuglia. Entrarono in casa per controllare, ma mi dissero che al suo interno non c'era nessuno. L'unica cosa che avevano trovato era la porta dell'armadio aperta. E sono sicuro che quella porta non l'aprì. Non mi sarei mai sognato di farlo. Quindi c'era davvero qualcuno nella stanza di Sean quella notte. Ma appena elaborato questo pensiero, ne seguì uno molto più inquietante. Era impossibile che una persona fosse entrata in casa. Mi assicuravo di chiudere la porta a chiave anche di giorno e non c'era modo di raggiungere il giardino dalla strada. Nessuno poteva aver messo piede in quella casa quel giorno senza che io me ne rendessi conto e la polizia non trovò tracce di irruzione. Allora chi o cosa c'era nell'armadio di Sean quella notte? Beh, mortali, come vi sentite? Sento odore di paura, eh? Beh, questa è solo la prima di tante altre storie che dovrete sentire. E spero davvero che alla fine di questa settimana che starete in mia compagnia il vostro scetticismo se ne sarà andato a farsi benedire. Benedire. Vi aspetto domani, mortali, qui alla stessa ora. E se mancherete, beh, già sapete a cosa dovrete andare incontro. Se ti è piaciuto il video, iscriviti al canale, lascia like o condividilo con i tuoi amici. Un saluto e al prossimo video dell'inspiegabile.